Ciao ragazzi, come mai professore, è tornato a insegnare qui? Eh si, mi hanno dato il posto di ruolo Sentito ragazzi, evviva il professor Becchiafico Grazie, grazie Oh, che fare? Soffro i menti Fermi, fermi State buoni Fermi, fermi E questo è il primo giorno di scuola Figurami se l'ultimo Sciostri Come all'inizio di ogni anno scolastico è di prammatica che io vi dica qualche cosa La scuola italiana purtroppo sta andando sempre di più verso il baratro Ben trovato Ben arrivato Stiamo andando proprio a toccare il fondo È come una guerra molecolare fatta in cielo in un firmamento di guerra stelleri Insomma, in poche parole, la scuola italiana è una stronzetta generale Chi vuole appartenere a quella stronzetta se ne va in un'altra scuola Perché qui da me due sono le cose O si riga dritti o si riga storti Nel senso che mi spezzo la quinta verte e vedo la spina dorsere E camminate sto Ah, per chi non mi conosce mi potete chiamare preside, professore o molto più semplicemente Professor dottore cavaliere del lavoro grande ufficiale Rodolfo Calabrone Questa è un'indonazione che già conosco, do minore credo Pacetti Pacetti Vieni qua Pacetti Adesso io ti mando a casa così ti racconti tutto a tuo padre Ma no signor preside, papà immanesco, quello minimo mi spacca la testa E per questo ti mando a casa, non ti mandava a fare il culo Ok Non dirò che che mi dai nervi, vottene, vottene Entrare, entrare Di qua Passate di qua Entrete Buongiorno Stop Un momento Stop Tu che c'hai qua dentro, l'angiafiamma, bazzucola Fai vedere, bomba meno, che c'hai? Oh, due fionde abbiamo addirittura, due Beh, capisci, se se ne rompe una allora... Beh, giustamente l'altra è di ricambio Ma dico io, ancora dovete giocare con la roba dei bambini di tre anni Come devo fare con voi, come devo fare? Fai vedere È carina però, eh Bella Come quella di mio figlio, così ce l'ha Tira 200 metri Fai provare? Tu devi prendere per il culo a me, eh Sto toccato con le mani, io? Entra Entra La mazzafionda a scuola, po Entrare, entrare Presto Buongiorno signore Stop Tu ce la faccia il brigatista Che c'hai addosso, bomba meno? Giubbetta di proiettile, fam vedere Ah, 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 ah Tu ce le bomba meno Signor Presidente Oh, scusa Le avevo scambiate per bombe dure Prego Prego Entrare Vieni qua, tu Tu ce la faccia droghetto Che c'hai a sciccioli, cocaina, SDHB Che droga c'hai? Pepe, Cannella e noi siamo... Tua sorella fa la puttana macerata Entra Tu non fa lo spirito, scannone